La terza edizione, eccola qui. Salve Lucia, noi ci diamo del tu, ormai è la terza volta che vengo ad Austri, ho il piacere di venire a trovarvi per questa bella manifestazione. Come dire, già nel primo anno avevamo avuto occasione di scambiare qualche parere, qualche opinione su questo genere di manifestazioni. Mi pare che la manifestazione stia crescendo, si sia stabilizzata su un ottimo, per quanto posso dire, per quanto di mia competenza, il livello musicale era già alto, già dalla prima edizione, continua a restare alto anche grazie ai nostri musicisti e ai nostri interpreti. L'aspetto organizzativo si è consolidato e nessuno meglio di voi sa, come dire, quanto avete lavorato anche per questa manifestazione, così come tutte le altre. Il saluto, come dire, agli ospiti e agli austesi a questo punto penso che sia la cosa più naturale. Sì. Un saluto sia oltre che doveroso, è un saluto di cuore, di benvenuto, come questa comunità aspira a dare a tutti quelli che vengono da fuori. Sì, in effetti noi vorremmo che questa manifestazione si consolidasse, che crescesse nella qualità, e in effetti abbiamo fatto questa scelta anche nella selezione dei musicisti che partecipano. Rispetto all'edizione precedente, infatti il numero dei musicisti si è ristretto, però abbiamo fatto una scelta, come dire, di qualità. Quindi ringrazio tutti i musicisti che hanno voluto partecipare stasera, così come ringraziamenti sono dovuti al Comitato di Sant'Antonio che si è impegnato ad aiutare l'amministrazione nell'organizzazione. Sì, questa è una piazza alla quale, come tutti sanno, io partecipo al di là del mio ruolo istituzionale, partecipo, diciamo, al di là del mio ruolo. Io sono un sindaco che balla, come avete avuto modo di vedere dall'inizio della manifestazione fino alla fine, ed è una scelta, oltre che un elemento spontaneo per chi come me è vissuta in questo territorio. Questo territorio intendo il centro Sardegna, visto che tutti conoscono la mia provenienza abitese. In onore del mio paese, anche BT, ho voluto indossare oggi Zaunedda de Piquet, così. Bellissima, complimenti. Ed è un invito che fa